Il design lo si fa dialogando con le aziende e le aziende sono fondamentalmente come delle personalità più o meno paragonabili alle personalità umane, per la quale ci sono degli obiettivi, c'è un passato, c'è una storia da rispettare, ci sono anche delle caratteristiche tipiche di stile. È come una persona ha uno stile, anche un'azienda ha uno stile. Ci sono le aziende che sono sciatte e banali, e ci sono le aziende invece che si coltivano, che fanno ricerca, che cercano di capire meglio cosa fanno, chi sono, come vengono recepite. Fare design vuol dire fondamentalmente questo, capire le aziende e progettare per le aziende all'interno della personalità di queste aziende. Certamente oggetti funzionali, oggetti intelligenti, costi contenuti, nuovi, sempre diversi, però questo è ovvio. È ovvio che una sedia deve essere comoda sulla quale sedersi bene, è ovvio che una sedia deve costare meno delle altre, è ovvio che non debba inquinare troppo quando si fa. È ovvio, sì. È ovvio, non succede sempre tutto ovviamente. Invece quando si progetta un'architettura si progetta per il committente che ti chiede l'architettura, per le persone che andranno a abitare dentro all'architettura e per tutte le persone che non andranno ad abitare e che si troveranno questa costruzione davanti senza averlo mai richiesto, senza sapere perché, senza averlo mai desiderato, semplicemente. Quindi quando si progetta l'architettura si ha molti clienti davanti. I clienti sono importantissimi. Uno dei grandi problemi che ho professionalmente è capire chi è il mio cliente. Chi è il mio cliente, che cosa mi chiede, che cosa si aspetta che io gli dia e che cosa io mi aspetto di dargli. Se potessi cambiare una parola sulla terra, cambierei la parola cliente, per togliergli quel significato molesto che è la parola cliente, antipatico. Noi tutti lavoriamo per dei clienti, inevitabilmente. E noi stessi siamo un grande cliente per noi stessi. E nel mondo di oggi, nel mondo industriale, nel mondo dell'architettura, del design, capire chi è il cliente, studiare il cliente e capire che quelli che hai di fronte sono dei clienti è fondamentale. Cambierebbe moltissimo il mondo se tutto questo avvenisse con un'idea positiva del rapporto, anche del banale rapporto commerciale. Il vero lavoro che facciamo come designer, architetti, è proprio quello di cercare nuovi punti di vista. I tavoli sono sempre tavoli, le stanze sono sempre stanze, gli edifici sono sempre edifici. Il tema è vederli diversi e trovare la ragione per vederli diversi, per usarli diversi e per farci sentire diversi noi stessi. Mi piacciono tantissimo gli oggetti, mi piace moltissimo anche l'idea che il design sia produrre oggetti che aiutano gli utilizzatori, gli uomini, chi li usa, li consuma, a coltivare se stessi, a capire di più chi sono, a capire di più la loro relazione con il mondo, a capire di più, a godere di capire di più. I miei oggetti a me parlano sicuramente, penso anche ad altri. Recentemente in una mostra a Barcellona si è avvicinato un signore sordomuto con un traduttore, che è un interprete, che mi ha raccontato che voleva comprare 2 mie casette perché lui stava facendo una collezione di oggetti d'arte selezionati in base al profumo, che mi sembra un'idea bellissima, strepitosa, unica, cioè pensare di raccogliere l'arte e la bellezza collegata all'arte non in base a quello che si vede, ma in base al profumo, che è una parte della storia degli oggetti che noi non consideriamo mai, anzi.
più delle volte non cerchiamo neanche di sapere che profumo hanno.